Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo vlog, oggi c'è anche Luca, siamo qui in Tivoline e gasiamola dai, c'è ancora un po' di fango dal weekend che è piovuto, sbrisseremo ben dei, bella. Sì, l'ho fatto strano, spingarla, ho preso un ramo, no, mi hai tirato su un ramo, non so cosa hai fatto, oh, è sceso ancora. Sì, l'ho fatto. Sì, l'ho fatto. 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 L'ho fatto.